un sogno giuseppe cappa sognò era una bella giornata e cappa voleva andare a spasso appena fatti due passi si trovò al cimitero c'erano dei sentieri artificiosamente disposti inutilmente tortuosi ma egli riscivolava sopra come mantenendosi su una rapida corrente stabilmente sospeso per aria già da lontano aveva docchiato un tumulo scavato di fresco presso cui voleva fermarsi questo tumulo esercitava su di lui come una specie di attrazione e non gli pareva l'ora di arrivarci a volte però non lo vedeva quasi più perché si nascondeva dietro a dei vessilli che sventolavano coi loro drappi sbattendo forte l'uno contro l'altro i portabandiere non si vedevano ma sembrava regnasse fra loro gran giubilo mentre stava ancora volgendo lo sguardo lontano vide d'improvviso proprio quel tumulo accanto a sé sul viottolo anzi quasi dietro di sé saltò svelto sull'erba e poiché il viottolo mentre il suo piede saltava aveva continuato la sua rapida corsa vacillò cadendo poi in ginocchio proprio dinnanzi al tumulo dietro a questo c'erano due uomini che tenevano sollevata tra di loro una lapide appena comparve cappa la confissero nel suolo dove rimase come murata ed ecco un terzo uomo uscire da un cespuglio in cui cappa riconobbe subito un artista indossava solo un paio di pantaloni e una camicia male abbottonata sul capo aveva un berretto di velluto in mano una matita comuna con cui tracciava nell'aria già avvicinandosi dei segni cominciò il suo lavoro con questa matita al sommo della pietra essendo molto alta non occorreva che gli si curvasse doveva però spordersi in avanti perché il tumulo che gli non voleva calpestare lo separava dalla lapide stava dunque sulla punta dei piedi appoggiandosi con la mano sinistra al piano della pietra maneggiando con particolare abilità una comune matita egli riuscì perfino a scrivere delle lettere in oro e gli scrisse qui date ogni lettera appariva nitida e bella incisa profondamente e tutta d'oro quando ebbe scritto queste due parole si voltò verso cappa questi che era smanioso di vedere come continuasse l'iscrizione non badava tanto all'uomo ma fissava soltanto la lapide e l'uomo riprese infatti a scrivere ma non vi riusciva più c'era qualche intoppo abbassò la mano con la matita e si volse ancora verso cappa ora anche cappa guardò l'artista e si accorse che questi mostrava ad essere in un grande imbarazzo senza potersene spiegar però la ragione tutta la vivacità di poco prima era scomparsa anche in lui anche cappa restò perplesso si scambiavano degli sguardi smarriti c'era evidentemente uno spiacevole malinteso in mezzo e nessuna dei due poteva eliminarlo molto a sproposito anche la campanina della cappella mortuaria cominciò a suonare ma l'artista gesticolò con la mano intensamente e quella smise dopo un poco ricominciò da capo questa volta pian piano smettendo poi subito senza una speciale richiesta quasi volesse provare soltanto il suo timbro cappa era desolato di veder l'artista in quella situazione si mise a piangere e si inghiottò a lungo col volto nascosto tra le mani l'artista aspettò finché cappa si fu calmato poiché non c'era da far altro a continuare a scrivere ma era chiaro che l'artista riusciva a compierlo solo con gran riluttanza perché la scrittura non era più così bella pareva soprattutto che mancasse l'oro il segno si perfilava pallido e incerto però la lettera risulta molto grande era una g ma ecco che quando era per finirla l'artista furibondo pestò con un piede il tumulo si da farne schizzare intorno le zolle di terra finalmente cappa comprese per chiedere scusa non c'era più tempo con tutte le dita cominciò a scavare la terra che non opponeva quasi resistenza tutto sembrava già preparato solo in apparenza era stato lasciato un sottile strato di terra sotto cui immediatamente si apriva una gran buca dalle pareti scoscese in cui cappa come voltato sul dorso da una dolce corrente sprofondò mentre laggiù con la testa ancora sollevata sul collo veniva già colto dalla impenetrabile profondità in alto il suo nome si disegnava rapido con grandi svolati sulla pietra incantato da quella vista si svegliò